Salve a tutti, benvenuti a questa assemblea Zoom. Oggi, come avete visto, appunto il tema di questa assemblea Zoom è la questione colombiana. In realtà svolgeremo un ciclo di Zoom proprio sul tema dell'America Latina e oggi appunto partiremo da ciò che sta succedendo in Colombia. Prima di iniziare volevo ricordare insomma che la registrazione è solamente per i relatori, che dopo le relazioni ci sarà spazio per il dibattito, quindi sollecito nuovamente tutti a coloro che vogliono fare degli interventi a prenotarsi in chat. E la fine, insomma, di questa Zoom è prevista circa per le 22:40. Prima di iniziare questa assemblea, volevo ricordare, insomma, l'operaio Adil, che è un compagno, un operaio sindacalista del Sicobas, che è stato ucciso da un camion durante un picchetto. Ecco, secondo noi l'uccisione di Adil non si tratta sicuramente né di un caso né di un incidente, ma la colpa di questa uccisione è del capitalismo, del capitale, della classe dominante, della borghesia. Purtroppo Adil è una delle tante vittime che si aggiunge alle tante altre che produce questo sistema, un sistema che in nome del profitto produce violenze sistemiche contro i lavoratori e contro chi cerca appunto di reagire e combattere contro le ingiustizie appunto che si perpetuano ogni giorno. Mi prendo appunto questi pochi minuti per esprimere la nostra totale solidarietà e le nostre condoglianze appunto sia alla famiglia di Adil che al Sicovas. E niente, dopo questa premessa insomma dovuta, direi di illustrarvi un po' il programma di stasera. Inizialmente ci sarà appunto l'introduzione di Salvatore De Lorenzo, che è un militante del Partito di Alternativa Comunista, che fa parte appunto del Comitato Centrale, e dopo l'intervento di Salvatore ci sarà invece la relazione di Jorge Andrés Martínez, che è il militante della sezione colombiana della LIT, il Partito Socialista appunto de los Trabajadores. E dopo queste due relazioni invece ci sarà il dibattito, per cui appunto ci si potrà iscrivere in chat, e infine appunto ci saranno le conclusioni di Salvatore. E niente, direi di dare la parola a Salvatore con la sua relazione. Allora, buonasera a tutti e a tutte. Farò un'introduzione sull'America Latina e comincerò col dire che è a partire dall'autunno del 2019 che si è verificata una ripresa della lotta di classe su scala mondiale. Non è soltanto l'America Latina che è attraversata da processi rivoluzionari, ma anche diversi altri paesi come l'Iraq, il Libano, l'Iran, il Myanmar, Hong Kong, la Bielorussia, il Senegal, l'Angola, la Nigeria, gli Stati Uniti e probabilmente molti altri ancora. Si tratta oggi di diverse decine di paesi nei quali le condizioni insopportabili di vita prodotte dal sistema capitalista conducono larghi strati di massa a scendere nelle piazze, a protestare contro i governi borghesi e a scontrarsi con gli apparati repressivi di questi stati. Si tratta quindi di fenomeni imponenti di massa di cui molte persone probabilmente non sono nemmeno al corrente, perché questi avvenimenti vengono minimizzati quando non vengono taciuti dai grandi mezzi di informazione che sono controllati dalle classi dominanti, le quali evidentemente temono una diffusione di queste lotte anche nei paesi non ancora coinvolti e un loro approfondimento. L'America Latina oggi rappresenta non casualmente il principale avamposto della lotta di classe mondiale. Come militanti di un'organizzazione rivoluzionaria internazionale, e quindi pur nei limiti delle nostre forze, cerchiamo di intervenire lì dove è possibile in questi processi, con il fine di accrescere le fila del Partito Rivoluzionario Internazionale, perché da trotskisti siamo convinti che il partito sia
impossibile sconfiggere i governi borghesi e quindi dare il via alla costruzione del socialismo su scala mondiale. E quindi non è un caso che la nostra compagna Maria Rivera, recentemente eletta all'Assemblea Costituente cilena, sia stata nella prima linea delle lotte contro il governo Pinera in Cile, sino ad essere denunciata per sedizione dai carabineros cileni, oppure che il nostro compagno Daniele Cofani sia oggi uno dei principali dirigenti delle lotte di Alitalia, che è il più importante fenomeno della lotta di classe in Europa in questo periodo. Contemporaneamente noi pensiamo che per poter intervenire correttamente in questi processi sia assolutamente necessario avere un quadro quanto più oggettivo possibile delle cause che li hanno determinati, cercando anche di comprendere le peculiarità di questi nuovi fenomeni insurrezionali e i limiti attuali di questi processi. E infine, soprattutto, di condurre una battaglia ideologica per sottrarre le masse in lotta all'influenza delle direzioni politiche non rivoluzionarie che cercano di condurre su un binario morto queste lotte. Pensiamo ad esempio alla confusione che viene alimentata ad arte dalla sinistra riformista anche in America Latina sulla questione del neoliberismo. Come è noto, vi sono molti paesi dell'America Latina che hanno subito negli ultimi 30 anni gli effetti delle politiche neoliberiste. Anzi, è stata proprio l'America Latina il primo laboratorio dove queste politiche sono state sperimentate per la prima volta, tant'è vero che fu la dittatura di Pinochet ad applicarle in Cile verso la fine degli anni 70. Queste politiche vennero poi estese nel decennio successivo a molti altri paesi dell'America Latina. Ora, il neoliberismo è praticamente la forma economica più aggressiva che assume il capitalismo, perché combina lo sfruttamento del lavoro salariato, che è, come dire, la caratteristica intrinseca del sistema capitalistico, con la privatizzazione di tutti i servizi essenziali alla vita delle grandi masse. La privatizzazione della sanità, privatizzazione della scuola pubblica, privatizzazione dei servizi di assistenza sociale, privatizzazione persino delle pensioni. E però sul liberismo la nostra analisi diverge da quella che fa la sinistra riformista mondiale, perché i riformisti sostengono che il problema non è il capitalismo, ma è soltanto la sua degenerazione neoliberista. Quindi non bisogna abbattere il capitalismo, secondo i riformisti, ma solo moderarne i suoi aspetti più aggressivi. Ora, se non comprendiamo che il liberismo è quella forma politica cui tende il capitalismo nella fase di crisi più acuta e che quindi senza abbattere il capitalismo non possiamo abbatterne nemmeno le sue caratteristiche più odiose, non facciamo altro che porci dalla parte dei padroni, come fa praticamente il giornale Il Manifesto in Italia, pur continuando a definirsi incomprensibilmente dal mio punto di vista comunista. Ora io provo a riassumere qui i punti fondamentali della nostra analisi sull'America Latina. Prima di tutto vorrei ricordare che questi paesi, nel quadro dell'attuale divisione internazionale del lavoro, svolgono principalmente il ruolo di fornitori delle materie prime al mercato mondiale, quindi petrolio, ferro, argento, rame e così via. Questo ruolo è il risultato di un lungo processo storico di genocidi delle popolazioni indigene dell'America Latina e di una brutale colonizzazione di questi paesi che è stata guidata dapprima durante l'Ottocento dall'imperialismo britannico e poi a partire dagli anni 20 del Novecento dall'imperialismo statunitense, prima emergente e oggi dominante. Questo lungo processo di colonizzazione ha portato le grandi multinazionali imperialiste, in collaborazione con le borghesie amiche dell'America Latina, ad impossessarsi di tutte le straordinarie risorse naturali di cui è ricca questa terra e a fare straordinari profitti dalla loro vendita sul mercato mondiale, sfruttando in cambio di salari molto bassi e di condizioni della vita molto al limite, diciamo così, i lavoratori di questi paesi.
Negli oltre 100 anni di rivoluzioni e controrivoluzioni che hanno riguardato le popolazioni sudamericane, vi sono stati anche vari tentativi da parte di alcuni governi nazionalisti e anti-imperialisti di nazionalizzare queste imprese. Tentativi che però sono stati repressi nel sangue attraverso l'intervento militare diretto o indiretto degli Stati Uniti, come per esempio accadde nel 1973 con lo sterminio della classe operaia cilena ad opera del dittatore Pinochet su ordini della CIA. Ora, il punto è comprendere quali sono le ragioni che hanno determinato questa ripresa così estesa della lotta di classe in questi paesi. Vi sono ovviamente delle condizioni materiali oggettive che hanno determinato queste esplosioni della lotta di classe, che hanno avuto inizio nell'autunno del 2019, quando in sequenza sono insorti i proletari di Haiti, dell'Ecuador, del Cile e della Colombia, l'uno dietro l'altro. Come sappiamo, per un periodo relativamente lungo, che va dagli anni 80 del secolo scorso fino al 2008 circa, la crescita della produzione mondiale, trainata in particolare dalla crescita dei paesi dell'est asiatico, ha consentito alle borghesie nazionali dell'America Latina di arricchirsi dalla vendita delle materie prime sul mercato mondiale, elargendo quando possibile qualche briciola per corrompere i dirigenti delle organizzazioni del movimento operaio e tenere buone le masse. La crisi economica del 2008, con il crollo della domanda di materie prime, ha però messo in crisi le economie di questi paesi, aumentando il livello di indebitamento che questi paesi hanno nei confronti dell'imperialismo. I governi nazionali hanno scaricato sulle classi subalterne i costi di questo indebitamento attraverso misure economiche basate sulla precarizzazione del lavoro, sull'allungamento degli orari e dell'intensità del lavoro nei luoghi di lavoro, sul taglio delle pensioni, sulla riduzione della spesa verso la scuola pubblica e la sanità pubblica. In pratica una vera e propria guerra sociale condotta da poche famiglie borghesi benestanti dell'America Latina contro milioni e milioni di persone. L'aumento dell'indebitamento ha ovviamente prodotto una forte svalutazione delle monete nazionali e delle impennate inflazionistiche e di conseguenza l'aumento dei prezzi dei beni di sussistenza. La drastica riduzione del potere di acquisto dei lavoratori ha determinato condizioni materiali di vita sempre più insopportabili per strati sempre più ampi di proletariato. In particolare oggi, insieme ai paesi africani, quelli dell'America Latina sono i paesi dove è più alto il divario economico tra i ceti benestanti e le classi subalterne. Quindi è stato sostanzialmente questo drammatico peggioramento delle condizioni materiali a determinare le ascese rivoluzionarie del 2019, per cui è stato poi sufficiente, ad esempio, nell'autunno del 2019, un lieve aumento dei carburanti in Ecuador perché milioni di lavoratori, in gran parte contadini, prendessero d'assalto il Parlamento, costringendo il presidente Lenin Moreno a una fuga indecorosa. Oppure è stato sufficiente un lieve aumento di pochi centesimi di dollaro del costo dei mezzi di trasporto a scatenare la rivoluzione cilena nell'ottobre del 2019, producendo degli scenari da guerra civile in tutto il paese. Quindi in pratica la tensione a lungo accumulata negli strati oppressi e sfruttati dei paesi sudamericani è poi esplosa alla fine violentemente. A questa prima fase di ascesa delle lotte è seguita una seconda ondata iniziata nell'autunno del 2020 e causata dalla pandemia. Durante la pandemia tutti i governi dell'America Latina hanno ignorato il rischio del contagio in pratica e hanno adottato una politica individualista a partire dallo slogan "ognuno per sé, bisogna tenere in moto l'economia". Quindi hanno favorito la propagazione del virus, il genocidio del proletariato, anche perché mancano strutture sanitarie pubbliche, diciamo, all'altezza delle masse. Assieme a questa disastrosa gestione sanitaria, la crisi economica innescata dalla pandemia
che ha prodotto diverse decine di milioni di disoccupati e diverse decine di milioni di nuovi poveri in tutta l'America Latina, ha scatenato una seconda ondata rivoluzionaria che ha coinvolto dapprima il Paraguay, poi il Perù, per poi risvegliare la lotta di classe in Colombia nell'aprile di quest'anno e infine a maggio determinare le grandi proteste di massa in Brasile contro il governo genocida di Bolsonaro. Se a livello mondiale il prodotto interno lordo nel 2020 è sceso del 3%, in America Latina il crollo è stato molto più forte, intorno al 7%. In paesi come il Perù è stato ancora più drammatico, meno 11%, producendo 4 milioni di nuovi poveri in pochissimi mesi. Invece che sostenere le classi sociali meno abbienti, durante la pandemia i governi della borghesia hanno provato a imporre nuove misure economiche tese a recuperare soldi dai lavoratori e quindi hanno scatenato questa seconda ondata di fenomeni insurrezionali. Tutta l'America Latina è oggi in una situazione di profonda instabilità politica e i focolai insurrezionali potrebbero estendersi ad altri paesi o riaccendersi in quelli dove si sono momentaneamente assopiti. Dall'analisi dei processi che sono avvenuti, noi oggi traiamo sostanzialmente due conferme. La prima è che non esiste alcuna forma reale di democrazia negli stati cosiddetti democratico-borghesi, cioè che quella della democrazia borghese è soltanto una favoletta che serve a tenere buone le masse, illuderle che con il voto ogni 4 anni partecipino a un processo democratico. E difatti nel momento in cui il proletariato ha cominciato a protestare e a porre in discussione l'ordine esistente, le democrazie borghesi hanno tolto la maschera e hanno svelato la loro vera natura fascista e sanguinaria. Dal Cile alla Colombia, dal Paraguay al Perù, la repressione efferata dei manifestanti che protestavano, spesso senza disarmati, totalmente disarmati, le violenze sessuali della polizia nei confronti delle manifestanti, l'uso di pallottole di gomma sparate negli occhi di manifestanti inermi, l'elevato numero di desaparecidos in Colombia come in Cile, le migliaia di arresti assolutamente ingiustificati sono la dimostrazione che di democratico questa democrazia borghese non ha assolutamente nulla. E la seconda cosa che i processi dell'America Latina ci confermano, che già sapevamo in realtà, è il ruolo profondamente controrivoluzionario delle organizzazioni della sinistra riformista e stalinista anche in America Latina. Lo abbiamo visto in tutti i processi in corso in questi anni in America Latina. Ad esempio in Cile, dove nel momento di massimo scontro tra le masse e il governo, la coalizione del Fronte Ampio, che è la coalizione riformista, si è accodata al governo nel promuovere un'assemblea costituente che ha il solo fine di dare un piccolo contentino alle masse senza poter porre in discussione la natura borghese dello Stato cileno. E lo stiamo vedendo proprio in questi giorni in Perù, dove il presidente della sinistra stalinista o diciamo castrochavista appena eletto, il presidente Castillo, dopo aver illuso le masse con un programma nazionalista anti-imperialista, in particolare con la proposta di esproprio delle miniere, delle compagnie di gas, di petrolio e di energia, ha poi immediatamente rassicurato la borghesia peruviana ed imperialista, affermando che non ha alcuna intenzione di nazionalizzare le imprese private. E lo abbiamo visto anche nelle recenti manifestazioni di massa in Brasile del 29 maggio, dove sono stati i riformisti del Partito Socialista e del Partito Stalinista a ordinare la repressione delle lotte a Recife, mentre il PT di Lula non faceva altro che appellarsi alle masse a non scendere in piazza.
Quindi la principale battaglia ideologica che dobbiamo condurre come internazionale comunista è proprio la denuncia di queste direzioni controrivoluzionarie. Vi è poi infine una novità che emerge dall'analisi di questi processi e che in realtà avevamo già visto nel movimento dei Gilet Gialli in Francia, e riguarda la composizione di questa avanguardia di lotta che si è creata nei vari paesi dell'America Latina. Quello che noi vediamo è che la classe operaia industriale è presente nelle lotte, ma solo raramente ne è l'avanguardia. Anche e soprattutto per il ruolo controrivoluzionario delle aristocrazie operaie che dirigono le grandi centrali sindacali come la CUT cilena o quella colombiana. L'avanguardia della lotta di classe è invece oggi in America Latina costituita da giovani lavoratori del settore informale, in misura minore da studenti, in particolare in Cile sono stati importanti gli studenti. E il fatto che tale avanguardia sia costituita da lavoratori informali non è casuale. Secondo una indagine recente dell'Organizzazione Internazionale del Lavoro, il 61% dei lavoratori nel mondo opera nell'economia informale, cioè lavoratori che vivono alla giornata senza un contratto ben definito, oppure attraverso contratti settimanali, stagionali, annuali. Vi sono talvolta le stesse multinazionali che ricorrono a manodopera con contratti di breve durata, ce l'hanno raccontato i compagni presenti nella FCA Stellantis di Chieti. La percentuale di lavoratori informali però in America Latina è ancora più alta, raggiungendo punte dell'84% in alcuni paesi. E quindi questo ovviamente complica il lavoro dei rivoluzionari perché i lavoratori informali sono più frammentari. Ad oggi questa avanguardia è in qualche modo rivoluzionaria e addirittura eroica per quel che riguarda la sua propensione alla lotta, e però non ha ancora acquisito una prospettiva di trasformazione radicale della società. Ed è per questa ragione che le organizzazioni riformiste che avanzano delle rivendicazioni minime compatibili con le condizioni di sussistenza di queste avanguardie riescono ancora a esercitare un freno e un'influenza su queste avanguardie. E quindi è nostro compito guadagnare questa avanguardia di lotta ad una prospettiva rivoluzionaria, collegando ogni loro rivendicazione con la necessità di una trasformazione socialista dell'America Latina, cioè l'unica possibile società nella quale tali rivendicazioni che queste masse avanzano possano essere realmente soddisfatte. Grazie mille Salvo. Adesso do la parola a Jorge Andrés Martínez, che è appunto militante colombiana della LIT, ovvero il Partito Socialista de los Trabajadores. E niente, do la parola a lui. Buenas noches para los compañeros, compañeras del Partido de Alternativa Comunista y los invitados de esta reunión. Buonasera a tutti i compagni del PDAC e agli altri compagni che stanno partecipando a questa riunione. De mi parte y del Partido Socialista de los Trabajadores y también de la lucha del pueblo colombiano, también extiendo este agradecimiento. Per parte mia, da parte del PST, che è la sezione colombiana della LIT, e da parte anche dei lavoratori, dei giovani che stanno lottando in queste ore in Colombia, vi ringrazio per questo invito. Bueno, sin entender mucho el italiano, pero logré comprender buena parte de la introducción, en la cual se señalan muchos aspectos. Pur non comprendendo molto l'italiano, sono riuscito in ogni caso a comprendere la introduzione. Hay muchos aspectos importantes que ya han sido abordados, de los quali menzionaré algunos. Ci sono vari aspetti importanti che già sono stati segnalati nell'introduzione, sui quali poi tornerò. Señalando la importancia de la relación
de la lucha en Colombia con la lucha de América Latina y el mundo. In particolare la relazione fra la lotta che è in corso in Colombia e la lotta che è in corso in America Latina e in generale nel mondo. Bueno, como se ha informado, desde el pasado 28 de abril se abre en Colombia un proceso de luchas muy importantes que lo denominamos o lo nombramos como un verdadero alzamiento popular contra il governo de Duque. Ecco, come già si è detto, dallo scorso 28 aprile è iniziata in Colombia una vera e propria sollevazione popolare contro il governo Duque. Un alzamiento popular que tiene como antecedente la lucha abierta en el 2019 y también episodios de lucha importantes durante la pandemia en el 2020. È una sollevazione popolare che ha avuto come premesse antecedenti la lotta nel 2019 e anche le lotte nel corso della pandemia nel 2020. Además de estos episodios en Colombia, también este alzamiento popular tiene una relación directa con la lucha del pueblo chileno y también la lucha en Estados Unidos. E questo che sta succedendo in Colombia ha chiaramente una relazione diretta sia con quanto sta avvenendo in Cile, con la sollevazione del popolo cileno, ma anche con le lotte che ci sono state nell'ultimo periodo negli Stati Uniti. La lucha en Estados Unidos abierta por el asesinato de George Floyd y la lucha contra el racismo y contra los abusos policiales. La lotta degli Stati Uniti, che come sapete è quella che è iniziata contro l'omicidio da parte della polizia di George Floyd e contro le violenze razziste della polizia statunitense. Este alzamiento popular en Colombia, que se ha conocido con el nombre de Paro Nacional, questa sollevazione nazionale che è in corso in Colombia, che è stata conosciuta col nome di sciopero blocco nazionale, surge inicialmente por el llamado de la burocracia sindical. È nata inizialmente per un appello da parte della burocrazia sindacale, agrupada en una unidad llamada el Comité Nacional de Paro, che si era aggruppata e si è organizzata in una struttura che è denominata Comitato Nazionale di Sciopero, que llama a una jornada de paro para el 28 de abril, che ha fatto appello a una giornata nazionale di sciopero per il 28 aprile scorso contra un proyecto de reforma tributaria o de impuestos impuesta por el gobierno. Contro una mobilitazione contro un progetto di controriforma fiscale imposta dal governo. Este llamamiento, que inicialmente parecía ser una jornada burocrática, rutinaria. Questo appello da parte di questa struttura a quella che inizialmente doveva essere, sembrava essere una giornata rutinaria, rápidamente, en cuestión de 2 o 3 semanas, toma una fuerza grande e desemboca. In 2 o 3 settimane in realtà poi si è sviluppata in una lotta molto grande che ha dato luogo que desemboca en una jornada de paro muy importante que involucra sectores mucho más allá de los sectores sindicales. Ha dato luogo a una giornata di sciopero molto importante con il coinvolgimento di settori che andavano oltre i settori organizzati sindacalmente. Al punto que esta lucha se ha prolongado por ya casi 2 meses. Al punto tale che questa lotta ormai sta andando avanti da già più di 2 mesi. Con enfrentamientos diarios muy violentos
entre manifestantes y policía. Con scontri violentissimi fra i manifestanti e la polizia. Movilizaciones multitudinarias, masivas, y también episodios de caída de estatuas, de monumentos de la burguesía. Sì, e questo ha dato luogo a manifestazioni di massa e anche al rovesciamento di statue simboliche, di simboli della borghesia. La fuerza de este movimiento no es solo por el rechazo a la reforma tributaria. Però la forza di questo movimento non sta tanto e soltanto nel rifiuto della controriforma fiscale. Tiene que ver con otro conjunto de medidas del gobierno contra los trabajadores y los pobres del país. Ha a che fare con l'insieme di misure, di controriforme che il governo sta cercando di applicare contro il paese e contro la popolazione. Como una reforma reaccionaria al sistema de salud. Come una controriforma reazionaria al sistema della sanità. También medidas reaccionarias contra la estabilidad de los trabajadores. E anche misure contro la stabilità del lavoro. Y un rechazo a un gobierno y a un régimen profundamente antidemocráticos. E tutto questo ha a che fare in realtà con il rifiuto profondo di un regime, di un governo che sono profondamente antidemocratici. Y además asesino, que que han sido responsables o cómplices de miles de asesinatos en los últimos años de dirigentes sociales. E di un governo che è un governo assassino, che è responsabile dell'omicidio di migliaia di attivisti e militanti delle lotte. En el 2016, el gobierno de entonces negoció la paz con la guerrilla de las FARC, una guerrilla histórica y grande en Colombia. Nel 2016 il governo che c'era allora negoziò la pace con le FARC, una guerriglia storica della Colombia. Y desde entonces han sido asesinados. E da allora sono stati assassinati más de 1000 dirigentes sociales, entre ellos muchos excombatientes de esta guerrilla. E da allora sono stati assassinati più di 1000 dirigenti delle lotte e tra loro vari dirigenti di questa guerriglia delle FARC. Pero también producto de estos hechos se ha desarrollado una conciencia en las masas, una conciencia democrática y contra la violencia política de la burguesía y el paramilitarismo. Però tutto questo ha prodotto che cosa? Anche una, diciamo, crescita della coscienza democratica contro la violenza politica, contro il paramilitarismo, le squadre paramilitari che vengono utilizzate in Colombia. Esto se expresa en un odio de las masas, de la juventud, de trabajadores, de indígenas contra el régimen conocido como el régimen uribista. E tutto questo si è espresso in un odio delle masse, dei giovani, dei lavoratori, delle popolazioni indigene contro un regime che è conosciuto come regime uribista. Por el nombre de Álvaro Uribe Vélez, presidente de Colombia en el 2002, y desde entonces el principal dirigente del ala de derecha de la burguesía colombiana y quien ha estado detrás del poder en los últimos gobiernos. Questo nome viene dal nome di Álvaro Uribe, che è stato il presidente in Colombia dal 2002 e anche esponente, rappresentante della destra borghese che di fatto ha governato il paese da allora.
Él ha sido responsable político de la complicidad del régimen político colombiano con el paramilitarismo y el mezclado también con el narcotráfico che hanno producido estas miles di morti. Uribe è stato responsabile in generale del regime e del paramilitare, diciamo, che non solo è stato responsabile di migliaia di morti, ma è stato complice del narcotráfico. Entonces, esta combinación entre las medidas económicas y sociales reaccionarias del gobierno y el rechazo al régimen uribista, régimen antidemocrático, son dos razones fundamentales para el estallido de este movimiento en Colombia. E dunque il rifiuto di questo governo, di questo regime genocida, assassino, e al contempo il rifiuto delle misure di controriforma che sta portando avanti il governo sono le due ragioni che stanno alla base del movimento che si sta sviluppando in Colombia. Pero estos dos aspectos, que son una realidad importante en Colombia, han sido profundizados por la crisis económica y la pandemia mundial del COVID. Però questi due aspetti si sono a loro volta intrecciati con altri due aspetti, diciamo la crisi economica e la crisi generata dalla pandemia. Esta pandemia y la crisis económica han profundizado la pobreza en Colombia y también la desigualdad social. La crisi economica e la crisi pandemica hanno approfondito la povertà in Colombia e quindi anche, diciamo, la diseguaglianza economica e sociale. Cerca de la mitad de la población en Colombia vive bajo niveles de pobreza. Pensate che almeno la metà della popolazione colombiana vive al di sotto della soglia di povertà. Mientras que la burguesía se apropia de más, el 10% más rico se apropia de casi la mitad de la riqueza en el país. Al contempo il 10%, la borghesia, il 10% della popolazione più ricca si appropria dalla metà delle ricchezze del paese. Durante la pandemia, producto de la política del gobierno, durante questa fase di pandemia, per prodotto della politica del governo, han entrado en la pobreza más sectores de la población, mientras que las ayudas económicas han sido apropiadas por los grupos burgueses más ricos del país. Una parte importante ulteriore della popolazione è sprofondata ulteriormente nella povertà, mentre la parte più ricca si è arricchita ulteriormente. Mientras los índices de muerte y de contagios por la pandemia son de los más altos en el mundo. Pensate che in questo momento gli indici di mortalità per la pandemia in Colombia sono fra i più alti nel mondo. Y los niveles de vacunación son demasiado bajos y no existe una política para controlar ni contrarrestar la pandemia. E al contempo i livelli di vaccinazione sono fra i più bassi al mondo e non c'è nessuna politica per cercare di arrestare il contagio. La pandemia ha significado en Colombia no solamente muerte, sino directamente hambre para un sector de los trabajadores que vive de la informalidad. E la pandemia ha significato in Colombia non solo morte, ma anche direttamente fame per tutto quel settore di lavoratori informali, diciamo, che non hanno un lavoro regolare. Las luchas que iniciaron en Colombia en el 2019, en el 2020 por la pandemia entraron en un proceso de suspensión. Le lotte che sono iniziate in Colombia nel 2019, nel 2020 con l'inizio della pandemia c'è stata una fase di riflusso, di sospensione delle lotte. Aunque no cesaron totalmente, hubo varios episodios de luchas en Colombia. Anche se anche nel 2020 non sono cessate completamente le lotte, ci sono stati vari episodi di lotta.
pero a partir de abril, con el llamado paro nacional, vuelve la lucha de clases a ser protagonista en Colombia en medio de la fase más dura de la pandemia. E a partire da aprile, con lo sciopero nazionale, la lotta di classe è tornata protagonista nel mezzo di questa situazione drammatica aggravata dalla pandemia. Estas movilizaciones, enfrentamientos con la policía y barricadas en barrios, en ciudades y carreteras del país, Queste lotte, scontri con la polizia, vere e proprie barricate in quartieri, in varie città, lotte, barricate, scontri con la polizia in tutte le parti del paese. al igual que otras luchas en Latinoamérica y en el mundo, tiene como protagonista a la juventud precarizada. Così come in altre parti dell'America Latina e del mondo, queste lotte hanno come protagonista in particolare la gioventù precaria. Juventud precaria, de la cual también hacen parte una vanguardia de mujeres. Gioventù precaria di cui fanno parte anche un settore di donne. Pero también sectores indígenas, campesinos y de población negra que en Colombia son muy oprimidas y que viven en la pobreza. Però oltre a questi fanno parte di queste lotte anche settori di indigeni, contadini, neri, che sono una parte importante di coloro che vivono in Colombia in totale povertà. Esta vanguardia de la juventud precarizada ha sido quien ha salido a luchar y lo ha hecho sin el control de la burocracia sindical y del reformismo. E questa avanguardia di gioventù precaria è stata appunto avanguardia della lotta, sottraendosi al controllo delle burocrazie sindacali e del riformismo. Y consideramos que este es otro aspecto muy importante que también tiene relación con otros procesos en América Latina y en el mundo, especialmente con Chile. E pensiamo che anche questo sia un elemento comune importante che ha a che vedere con altre lotte in America Latina, in particolare con quello che sta succedendo in Cile. Es común escuchar con los luchadores jóvenes en las calles en Colombia decir que el Comité Nacional de Paro, el organismo burocrático, no los representa. È comune sentire fra coloro che lottano nelle piazze, fra i giovani in queste settimane, che il Comitato Nazionale di Sciopero non li rappresenta, non si sentono rappresentati. El Comité Nacional de Paro, aunque intenta controlar burocráticamente el movimiento, no lo logra. Il Comitato Nazionale di Sciopero, che insomma è questa struttura, come avete capito, che riunisce le principali centrali sindacali, cerca di controllare burocraticamente il movimento, ma non riesce a farlo. Y eso ha profundizado la crisis del reformismo y de sus aparatos sindicales. E questo non può che aver portato a un approfondirsi ulteriore della crisi del riformismo e dei suoi apparati sindacali. Gracias a la radicalidad, a la disposición de lucha y a la masividad de la lucha durante estos 2 meses, el proceso de lucha ha logrado varios triunfos parciales. Grazie alla radicalità, alla disponibilità di lotta, al suo carattere di massa in questi ultimi 2 mesi, questa lotta ha già guadagnato alcuni risultati parziali. En primer lugar, logró que el gobierno retrocediera en la reforma fiscal, la reforma a la salud. In primo luogo ha già ottenuto che il governo rinunciasse, retrocedesse momentaneamente alla riforma fiscale della salute. E vari ministri del governo si sono dimessi. Mostrando una crisis política importante en el gobierno. Mostrando così già una crisi politica importante nel governo. Y además de eso, muy importante, un desprestigio internacional
ante las denuncias de la violación de derechos. E oltre a questo, anche molto importante, una caduta di prestigio del governo per le denunce anche delle organizzazioni dei diritti umani che stanno facendo presente, diciamo, quello che sta facendo questo governo, la repressione, eccetera. Esta mala imagen del gobierno ha sido internacional, ha sido principalmente por las movilizaciones en los países del mundo, de los quali la LIT ha sido vanguardia. E questa caduta di prestigio del governo ha avuto un carattere mondiale anche per il ruolo importante della LIT e delle sue sezioni nel mondo che sono state protagoniste della denuncia di questo governo, di quello che sta facendo. Y además de la lucha internacional, las denuncias, también sectores burgueses y del imperialismo se han visto obligados a distanciarse y llamar la atención al gobierno de Duque. E oltre alla lotta, diciamo, e alla denuncia nel mondo, persino settori borghesi e dell'imperialismo e paesi imperialisti sono stati costretti a prendere le distanze dal governo Duque. La respuesta del gobierno a este movimiento del paro nacional ha sido la más dura represión. La risposta che ha dato il governo a questa lotta, a questi scioperi, è stata una repressione durissima. Que ha sumado más de 75 muertes. Che ha condotto già a più di 75 morti ufficiali. Más de 2.800 detenciones. Più di 2.800 arrestati, imprigionati. Más de 1.177 heridos por producto de la violencia policial. Più di 1.177 feriti per la violenza della repressione poliziesca. Más de 28 víctimas de violencia sexual. Più di 28 vittime di violenza sessuale da parte della polizia. Y más de 70 víctimas de agresiones oculares, es decir, manifestantes que han perdido sus ojos producto del ataque directo de la policía. E ci sono almeno più di 70 vittime, manifestanti che hanno perso la vista per gli attacchi, i colpi della polizia. Esta brutal represión no solamente ha sido producto del ataque de la policía. Però c'è da dire che questa brutale repressione non è stata il prodotto soltanto dell'attacco della polizia. Los ataques de la policía han sido combinados con la acción de civiles armados. Gli attacchi della polizia sono avvenuti in combinazione con quelli di civili armati. Que actúan bajo la protección de la policía y disparan directamente contra manifestantes. E questi civili armati attuano sotto la protezione della polizia e sparano direttamente sui manifestanti. Lo que significa una verdadera acción paramilitar en Colombia. E questo, come capite, significa una vera e propria azione paramilitare in Colombia. Esta política de represión, de muerte, de asesinatos del gobierno, la combina con una táctica de engaño hacia la movilización, prometiendo diálogo. E questa politica, diciamo, repressiva e di omicidi, il governo la combina con false promesse, diciamo, bastone da carota. Cuando realmente con los únicos que dialoga es con la burguesía, con sus amigos, y el único diálogo hacia los manifestantes son la represión y los disparos. Quando in realtà l'unico dialogo che il governo attua è con la borghesia e i suoi amici, e mentre con i manifestanti usa solo la repressione, gli omicidi e la forza. El Comité Nacional de Paro, este organismo burocrático, ha buscado la negociación y el diálogo con el gobierno desde el primer día.
Il Comitato Nazionale di Sciopero, questo organismo burocratico, ha cercato il dialogo col governo fin dal primo giorno della lotta. Incluso solicitando el diálogo en medio de la violencia y de que no existen ninguna garantías en Colombia para el desarrollo de la protesta. E addirittura lo ha fatto sollecitando il dialogo proprio nel mezzo della repressione, in una situazione in cui non c'è nessuna garanzia per coloro che manifestano. Pero a pesar de esta actitud conciliadora y arrodillada de la burocracia sindical, el gobierno no les ha dado ninguna respuesta. Però nonostante la burocrazia sindacale fossero più che pronte alla conciliazione e al dialogo, il governo non ha dato loro nessuna risposta. Este es otro elemento que ha profundizado la crisis de estos aparatos sindicales y reformistas. E questo chiaramente ha ulteriormente approfondito la crisi di questi apparati burocratici e riformisti. El paro, que ha durado, como dije antes, más de 2 meses, en las últimas 2 semanas ha entrado en un proceso de desgaste. Lo sciopero, che come dicevo prima è durato più di 2 mesi, nelle ultime 2 settimane ha iniziato a entrare in un processo di relativo declino. Y creemos que esto es así por varias razones. E crediamo che tutto questo avviene per varie ragioni. En primer lugar, los efectos de la represión y la violencia policial diaria. In primo luogo è l'effetto della repressione e della violenza poliziesca quotidiana. Segunda, por la política traidora del Comité Nacional de Paro, que hace semana y media decide no hacer más convocatorias a movilizaciones y cambiar su estrategia. E in secondo luogo anche per la politica traditrice di questo Comitato Nazionale di Sciopero che già da 1 settimana e mezzo non ha più convocato, diciamo, mobilitazioni. Ahora cambian las movilizaciones por convertir los objetivos de la lucha en proyectos de ley. E adesso sta cercando questo comitato di trasformare la lotta in sostegno a dei progetti legislativi. Eso en medio de la represión que continúa, dejando en condiciones dejando más expuesta a los jóvenes que aún continúan luchando contra el gobierno. E tutto questo nel mezzo della repressione che continua e in questo modo lasciando scoperti, diciamo, indifesi i giovani che stanno lottando. Pero otro problema que ha mostrado un límite de esta lucha que es muy importante. Un altro problema che vediamo, un limite di questa lotta che pure è molto importante, que este sentimiento antiburocrático y la lucha radical no está acompañado de procesos de organización lo suficientemente fuertes. E un altro limite è questo, che nonostante ci sia questo sentimento antiburocratico e radicale, non è accompagnato da un processo di riorganizzazione che sia all'altezza della situazione. A pesar de eso, existen procesos de autoorganización como asambleas populares o fenómenos de primera línea que son muy importantes. Nonostante questo, è bene precisare, ci sono processi di organizzazione e anche assemblee popolari o organizzazioni di prima linea dello scontro che sono ovviamente molto importanti. Son importantes, pero todavía son muy pequeños, muy embrionarios y no logran la necesidad de centralizar las luchas y de plantear hasta el final el objetivo de la caída del gobierno. Sono ovviamente questi elementi molto importanti, però sono piccoli, embrionari e non riescono a centralizzare la lotta e quindi a condurla all'obiettivo centrale della caduta del governo. Y la otra gran limitación es que la clase obrera, aunque ha participado en las movilizaciones y en el enfrentamiento al gobierno, no lo ha hecho de manera organizada con sus organizaciones y sus métodos. Un altro grande limite di questa lotta è che la classe operaia, che pure ha partecipato alla lotta, non l'ha fatto in modo organizzato con le sue organizzazioni.
e con i suoi metodi di lotta. A esta lucha en Colombia, que ha sido muy general, que paralice totalmente la producción y obligue al gobierno y a la burguesía a retroceder. E in particolare, infine, è mancata in questa lotta importante la proclamazione di uno sciopero generale e totale che bloccasse completamente la produzione e, diciamo, obbligasse il governo a retrocedere, il governo e la borghesia a retrocedere. La vanguardia de la lucha, esta juventud precarizada, tiene una disposición de lucha muy grande y de sacrificio muy grande. L'avanguardia della lotta, che è, come abbiamo detto, questa gioventù precarizzata, ha una grande disponibilità alla lotta e una grande disponibilità anche al sacrificio. Y objetivamente ha puesto en Colombia al orden del día la lucha por derrotar este régimen de gobierno. E obiettivamente questa gioventù, questa lotta hanno posto all'ordine del giorno in Colombia la lotta per sconfiggere il governo e il regime. Es parte de la conciencia de las masas la necesidad de echar abajo al gobierno. Fa parte della coscienza delle masse la necessità di cacciare il governo. Pero también la contradicción de que todavía pesa mucho una conciencia reformista. Però tuttavia questo si mischia con una contraddizione, che continua a pesare una coscienza riformista que hace que la lucha no vaya más a fondo. Che fa sì che impedisce che la lotta vada a fondo. Y que en este momento del desgaste y de que han bajado las movilizaciones y los enfrentamientos, E fa sì che in questo momento di relativo riflusso e che è relativamente calata la lotta e gli scontri, las organizaciones reformistas tratan de canalizar la lucha hacia el terreno electoral. e questo fa sì che le organizzazioni riformiste cerchino di approfittare di tutto questo per condurre e canalizzare la lotta verso il terreno elettorale. Ya que en el 2022 hay proceso de elecciones de presidencia y del Parlamento. E questo perché nel 2022 ci sono dei processi elettorali sia per le presidenziali che per l'elezione del Parlamento. Nosotros, como Partido Socialista de los Trabajadores, nos hemos involucrado a fondo en esta lucha del paro nacional. Noi del PST, il Partito Socialista dei Lavoratori, la sezione della LIT, ci siamo profondamente coinvolti in questa lotta per lo sciopero nazionale. Desde el principio hemos mantenido la consigna de la necesidad de echar abajo al gobierno. E fin dal principio abbiamo portato avanti la parola d'ordine di cacciare il governo. Y de que no hay reivindicación posible, que el gobierno no puede dar ninguna nueva victoria si no lo echamos abajo. E in particolare abbiamo detto che non c'è nessuna possibilità di guadagnare delle conquiste se non cacciamo questo governo. Creemos que la experiencia actual de las masas muestran que hemos estado en lo correcto. E crediamo che l'esperienza attuale della lotta delle masse conferma che abbiamo detto delle cose giuste. 2 días después de que el Comité Nacional de Paro decidiera terminar con las convocatorias a movilizaciones. Ad esempio, 2 giorni dopo che il Comitato Nazionale di Sciopero ha deciso di porre fine alla lotta e alle mobilitazioni, el gobierno saca un decreto criminalizando las expresiones de protesta y en el Parlamento votan medidas contra los trabajadores y el pueblo. il governo che cosa ha fatto? 2 giorni dopo ha fatto approvare nel Parlamento una misura che criminalizza i manifestanti e le mobilitazioni e le lotte. Esto ha mostrado a los manifestantes que abandonar la lucha en el momento más importante. Questo ha dimostrato ai manifestanti che cosa? Che abbandonare la lotta nel momento più importante
le ha permitido al gobierno recomponer las fuerzas burguesas. Ha permesso al governo di ricomporre l'unità, la forza della borghesia. Para reprimir y terminar para reprimir a la manifestación, tratando de terminar este proceso. E quindi consente al governo di reprimere le manifestazioni e cercare di porre fine alle mobilitazioni. Nosotros, además de la política de abajo del gobierno, hemos impulsado la lucha y también la autoorganización de la juventud y de las masas en lucha. Noi, oltre a portare avanti la parola d'ordine della cacciata del governo, abbiamo cercato di partecipare e di dare impulso all'auto-organizzazione delle lotte delle masse. Hemos impulsado también un proceso de organización nacional llamado Asamblea Nacional Popular. Abbiamo in particolare partecipato a promuovere un processo definito Assemblea Nazionale Popolare. Y creemos que en las próximas semanas y meses que vienen, la lucha va a continuar. E siamo convinti che nelle prossime settimane, nei prossimi mesi, la lotta continuerà. Pues la juventud no se siente derrotada, al contrario, hay un sentimiento de lucha y de odio al gobierno. Anche perché questa gioventù che sta partecipando alla lotta non si sente per niente sconfitta e anzi cresce un sentimento di odio contro il governo. Y hay sectores importantes de esta vanguardia de la juventud E ci sono settori importanti di questa avanguardia della gioventù que entienden que además de la necesidad de enfrentar en las calles al gobierno, hay que avanzar en la organización. che capiscono che non è sufficiente affrontare nelle piazze, nelle strade il governo, ma bisogna avanzare nell'auto-organizzazione. Aunque existen los límites de expectativas en las elecciones y en las salidas reformistas, E nonostante ci siano aspettative, limiti, un'aspettativa in soluzioni riformiste elettorali, también hay una desconfianza muy grande en los partidos, en los candidatos y en las instituciones de la democracia burguesa. c'è al contempo anche una grande sfiducia nei partiti, nei candidati, nelle istituzioni della democrazia borghese. Por lo tanto, no creemos que las masas vayan digamos, a ser engañadas fácilmente. Per questo non pensiamo noi del PST che le masse si faranno ingannare facilmente. Y que en cualquier momento vuelve a surgir la lucha en las calles, pero esta vez con mayor experiencia y mayores niveles de organización. E quindi pensiamo che da un momento all'altro potrà rifiorire, diciamo, la lotta nelle piazze, però con una maggiore esperienza e con un maggior grado di organizzazione. Bueno, finalmente, es importante aclarar que este proceso no ha terminado. Todavía los enfrentamientos en las calles continúan y es necesario apoyar este proceso de lucha. E infine è importante chiarire che questo processo non è per niente terminato, gli scontri nelle piazze continuano ed è importante e fondamentale appoggiare questo processo di lotta, continuare a appoggiarlo. En Colombia es la política que estamos teniendo, la necesidad de acompañar y de profundizar la lucha. E quindi la politica che stiamo tenendo in Colombia è di approfondire e continuare la lotta. No caer en las ilusiones reformistas de las elecciones. Non cadere, è importante non cadere nelle illusioni riformiste ed elettoraliste. Y profundizar también la solidaridad internacional. E pensiamo che sia fondamentale approfondire la solidarietà internazionale con la lotta in Colombia. En ese sentido, es muy importante que continúen iniciativas internacionales. In questo senso è di fondamentale importanza che continuino iniziative internazionali que busquen la ruptura de relaciones diplomáticas con el gobierno de Duque.
che propongano la rottura diplomatica con il governo Duque. Y que esta política sea impulsada por organizaciones sindicales, de derechos humanos y otro tipo de organizaciones a nivel internacional. E che questa proposta sia sostenuta da organizzazioni sindacali, organizzazioni dei diritti umani e altre organizzazioni a livello internazionale. Sabemos que también en Italia se han desarrollado algunas iniciativas de solidaridad con Colombia. Sappiamo che anche in Italia si sono sviluppate alcune iniziative in solidarietà con la lotta della Colombia. También que existe, al igual que en otros países, colonias de migrantes colombianos que han sido parte de estas luchas. E sappiamo anche che esistono, come in altri paesi, gruppi di immigrati colombiani che hanno partecipato a queste lotte. Y creemos que las organizaciones sindicales y los sectores donde ustedes tienen incidencia pueden seguir jugando un rol muy importante en la solidaridad con la lucha del pueblo colombiano. E crediamo che quindi le organizzazioni sindacali o di lotta o di movimento in cui voi avete qualche ruolo, una presenza, possono continuare a sviluppare un ruolo importante in questa mobilitazione internazionalista. Bueno, muchas gracias por su atención. Espero haber aportado elementos para el debate. Molte grazie per la vostra attenzione, spero di aver apportato elementi importanti per questo dibattito. Sì, claro. Muchas gracias, Jorge. Gracias.